Dai bambini, dove sono i bambini? Non ci sono i bambini, i bambini non ci sono, perché questo non è una giornata per il mare, le condizioni meteo sono ideali, gli ombredoni. Piove se c'è il sole dentro di te, piove se piove e piove sempre, piove se piove dentro di te. Piove se c'è il sole dentro di te, piove se c'è il sole dentro di te, piove se c'è il sole dentro di te. Piove se c'è il sole dentro di te, piove se c'è il sole dentro di te, piove se c'è il sole dentro di te. Piove se c'è il sole dentro di te, piove se piove e piove sempre, piove se c'è il sole dentro di te. Piove se c'è il sole dentro di te, piove se c'è il sole dentro di te. per prendere la passata Vera Alpausciolo! Anche la colonna La colonna di Peter Colonna nel 2016, eh? La colonna di Peter Colonna Samparo Cero Cero Cero! Un salto! Un salto! Un salto! Un salto! Ancindare la passata di la tronada del trinitolo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti